Passeggiando per la strada ti accorgi sempre più spesso di come tutto sembri fatto appositamente per somigliare alla morte. A partire dall'asfalto, nero, come l'eterno buio di una tomba che unisce i paesi, le città, gli stati. Per non parlare di questi durissimi edifici fatti di cemento, e quale migliore materiale se non il duro e inflessibile cemento per rappresentare la legge. Mi accorgo di come la fine ispiri sempre in qualche modo l'inizio, e di come nell'inizio e nella costruzione vi compaia sempre ciò che gli ha ispirato di nascere. Soffrire per amore. Ecco tutto. Forse soffro ancora troppo per amore. Grazie.